L'estate è la stagione più breve e più intensa dell'anno, quella delle grandi avventure o dei grandi amori, della libertà e degli eccessi, quella dei cambiamenti e delle rivoluzioni. Ognuno di noi vive almeno un'estate indimenticabile, un'estate che gli cambia la vita. Questa è un'estate diversa, un'estate speciale. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pola e odori, profumi e colori. Un viaggio dei sensi, dove la bellezza dei paesaggi si incontra con il profumo dei fiori, i suoni delle risate tra vecchi amici, la morbidezza della sabbia e con il caldo sole che colora la pelle in questi giorni di luglio. L'ho fatto tutto, tutto da sola. Lo senti il grazie a tutti. Per sentirci più vicino, un'occasione per consolidare un legame affettivo e rinnovarlo con l'energia e la carica che questa esperienza ci regala. L'ho fatto tutto, tutto da sola. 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 Pola è tranquillità, fedeltà e trasformazione. L'immagine più bella che conserviamo tra i ricordi è quella del colore blu intenso del cielo. un blu così carico che nemmeno le nuvole nei pomeriggi piovosi hanno mai schiarito quel cielo era uno spettacolo naturale un'opera d'arte in continuo movimento da ammirare e contemplare in silenzio immenso sconfinato quel cielo a un palmo di naso da noi che ci regala uno sguardo completamente nuovo del tutto sconosciuto verso l'infinito Magnificat Magnificat la zona è sempre white amici e parenti in total white che fanno da cornice a una bianca sposa che coniuga armoniosamente innovazione e tradizione proponendo l'abito ideale per la sposa contemporanea romantica giovane frizzante classica o sofisticata il suo stile fa del ricamo a punta d'ago un segnale di riconoscimento caratterizzandosi per il fascino unico e ricercato che ogni abito riesce a sprigionare a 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